Coccige sembra tutto a posto, qua qualcosina, sei caduta mai? Morbida, ecco. Lui ti mostra il livello poi di tensione, esatto, vedi? Perché questi No, per nulla, Facciamo una cosa un po' spaventosa, sto scherzando, sto scherzando. Due. Te ne vai pure contenta invece, Che dici? Sì. Giù la testa. Buongiorno a tutti, oggi abbiamo con noi Beatrice che viene da noi per un problema al collo in acuto, quindi ha molta difficoltà a ruotare il collo, già subito qua, esatto, già subito storce il viso, poverina, che ha subito dolore. Vediamo dall'altro lato, hai lo stesso dolore? No. No, di meno, quindi soltanto nella rotazione verso sinistra. Ti posso chiedere una cosa, Sì. quando ruotiamo a sinistra il dolore lo senti da questo lato o dall'altro? Perché fa la differenza da questo lato, quindi alla contrazione del muscolo trapezio superiore, che sarebbe questo qua, va esatto. bene, tu hai effettivamente un dolore. Ora voglio farti dei piccoli test, ok? Sì. Ti posso chiedere di venire qua sopra? Guarda, mi dai le mani, tutte e due, dritte i gomiti, grazie, spingi forte in alto, tutto quanto, bravissima, vedi che sono fortissime e non cedono. Ti posso chiedere di sollevare una gamba, non importa quale, spingi in alto e qua va tutto bene, solleva l'altra, spingi in alto e qua per nulla, ok? Che cosa vuol dire? C'è qualcosa, ok? Sulla parte destra, nell'arto inferiore destro, che sta creando un problema. Vediamo però se questo problema si sta ripercuotendo in alto, quindi se è effettivamente qualcosa dell'arto inferiore che crea problemi sopra. Ok? Come facciamo a vederlo? Ti posso chiedere di rigirarti? Allora, abbiamo detto che c'è qualcosa qui. Portiamo il peso della caviglia verso l'esterno, poco poco. Così, mantieni questa posizione, Beatrice, grazie infinite. Vediamo se cambia qualcosa nella rotazione e vediamo che cambia e come. Guarda quanto giri, è incredibile, giusto? Ti faccio vedere subito che se ti faccio sedere, per favore, guarda, sarà la stessa cosa. Perché? Perché non appoggiamo i piedi, ok? Meglio in questo caso il piede destro, e qua già di subito ruoterai meglio, come esattamente come ti ho fatto vedere ora, ok? Lo vedi subito, perché? Perché subito si crea il meccanismo biomeccanico che ti permette di sbloccare le zone a distanza che effettivamente stanno soffrendo, ok? A causa di tutte queste problematiche che sono causate da sto piede. Allora io ti voglio vedere un attimo se hai delle difficoltà negli arti superiori che sono portati da questa problematica alla testa, ok? Mi mantieni per piacere le dita aperte, forti forti, chiudi, forti forti, spingi in basso, spingi in alto, mantieni le braccia così, spingi in alto, e qua abbiamo il nostro problema, vedi che cedi subito e mi fai vedere, dovresti cedere pure qua, spingi all'esterno. Esatto, vedi? Perché questi due muscoli? Perché sono legati, ok, alla radice nervosa della quinta e della quarta vertebra cervicale, che sono quelle che sicuramente in questo momento hai in blocco, ok? Ora io ti faccio un piccolo miracolo, ok? Ti metto una luce infrarossi, la metterò solo qua, non fa niente, tranquillo. Quindi questa la teniamo qua. Prendiamo questo semplicissimo macchinario a percussione totalmente indolore, tu non senti nulla, ok? Te lo faccio sentire, va bene? Niente di più. E andiamo a stimolare questa radice, ok? Vedi, niente di più di questo. Ti fa male? No, per nulla. Ok, e ti faccio vedere che proprio all'istante i muscoli si rinforzano tutti. Spingiamo in alto e vedi che sono già forti, spingi di lato e vedi che per me è impossibile vincere, ok? Perché? Perché abbiamo subito stimolato la radice giusta, ok? Adesso ti chiedo di venire per favore a pancia in su. Quindi mi sdraiati a pancia in alto. Andiamoci a sbloccare questo piede che sicuramente, mettiti più in alto, guarda, così c'è il cuscino, un po' più in alto.
comoda, va bene? Hai avuto mai distorsione alla caviglia? Quando ero piccola. Esatto, quanto sono importanti queste distorsioni che non vengono curate mai bene. Al mass- piede destro. Esattamente, vedi, è quello che ci creava problemi, ti ricordi? Piega, noi ora ce la sblocchiamo. Ok, 1, morbida, 2, bravissima, a posto. E ti faccio vedere subito, mettiti in piedi. Ok. Hai fatto male? No, per niente. Ti metti qua per favore, rivolta verso di me. Mi rimani sul piede destro, che era quello che ci faceva cedere, spingi in alto e non cedi più, va bene? Mi rimani sul sinistro, spingi in alto, non cedi niente, va bene? Ti posso chiedere di girarti di nuovo? Giriamo di nuovo la testa, vedi che adesso sei molto più libera, non sei Sì, al prima 100% ero più perché sei bloccata. infiammata, però vedi quanto muovi il collo, prima arrivavi qua, A metà, ok? no, a Meno metà. di metà. Adesso ti faccio mettere a pancia in su di nuovo, per favore. Ok, comoda per favore, grazie. Ti sposto un attimo i capelli, mi dispiace? Ok, giù. Qui fa un po' male, vero? Sì, quello è il punto. Qua di meno, quasi niente. Quasi nulla Diciamo proprio. quasi niente. Sì. Qua c'è qualcosina, vedi? Ora lo dobbiamo sbloccare perché chiaramente si è creata tutta una disfunzionalità che dal basso poi nel tempo si è anche andata a creare i meccanismi, no, del blocco anche in altre zone. Infatti dovremmo sbloccare la tua lombare e qui la cervicale, ok? Così ti passano subito tutti questi dolori. Ok, quindi lì c'è la cervicale, giusto? Questa è la tua Quello è il cervicale, punto. fortunatamente ce l'abbiamo tutti. Morbida, morbida. Ok, adesso la sblocchiamo, non sentirai niente, ok? Quindi solo il rumorino, ok? Che è totalmente indolore. Ti chiedo per favore di guardare con gli occhi la porta, ok? Ora guarda il tetto. Eccola là, hai visto che bel criccone? Andiamo a sbloccare qua, che ce n'è un'altra un po' più su. Guardo sempre come ha detto. No, devi guardare il giardinetto, ora di nuovo il tetto, ecco fatto, mi basta così, veramente. Allora, vedo che ci sono i muscoli, vedi qua molto tesi, probabilmente perché sei un pochino ansiosa, magari stringi insomma la notte per stress, per Sì. scaricare. Esatto. Vero. Andiamo a fare una semplicissima liberazione muscolare, indolore, vibra un po' soltanto, ok? Ok. Uno e qua un pochino di più, poi facciamo il cambio. Uno va più superficiale, uno va più profondo, uno luce infrarossi, uno magnete. Fanno la stessa cosa in modo diverso e quindi noi le usiamo tutte e due, così abbiamo sempre più velocità di risultato. Uno e due. È stato rilassante. Mi fa piacere, visto che arrivi tutta spaventata, spero te ne vai pure contenta invece, che dici? Sì. Allora, adesso facciamo una cosa un po' spaventosa. Sto scherzando, sto scherzando. Tocca qui, grazie. Questo tieni il gomito, morbida. Morbida.
Eccola là, visto? Non succede niente. Mi dai, guarda, 1, mi dai 2, puoi mettere qua per favore, solleva, morbida, eccola là, magari un pochino più bloccata. Sì, scattiamo di più. Mantieni per favore le braccia, le mani sulle spalle, braccia incrociate, morbida. Ok, visto, niente di più. Ti posso chiedere un attimo di venire pancia in giù? Sì. Scusami. Ok. Allora, troverai dei poggiabraccia e li puoi tranquillamente mettere lì. Un po' più in avanti, mettiti più in alto, poco poco. Si solleva un pochino. Allora, fa vedere la misura. 1, giù. Meglio, sei più comoda, vero? Sì. Ok. Non abbiamo visto prima, però sicuramente tolto il problema alla caviglia, già subito il bacino ha risposto automaticamente, perché spesso quando ci sono delle distorsioni è facile avere delle retrazioni muscolari che poi ti portano all'apparente dismetria, ok? Sì. Come puoi vedere, o meglio te lo dico in questo caso io, ma tu lo vedi attraverso la rotazione della tua cervicale, ok? Che adesso è diciamo al 90%, probabilmente già di più, mentre prima era al 30% ed era parecchio dolente. Già puoi vedere che sistemare la caviglia, sistemato il bacino, che non ha dato più le sue diciamo rotazioni e torsioni alla lombare, e la lombare poi piano piano è la sorella della cervicale, quindi c'è tutto un giro molto particolare nella biomeccanica corporea. Giù per favore, fa vedere ancora un attimo se ci sono delle disfunzioni aggiuntive. No? Qui qualcosina fa male, vero? Un pochino, lo sblocchiamo. Questo è il lato opposto, quindi non era prioritario, però lo sistemiamo. Il coccige sembra tutto a posto, qua qualcosina. Sei caduta mai? Di spalle no, sinceramente. No, basta, niente di particolare. Bel respirone, butta l'aria. Ok. Possiamo subito vedere che vedi, non servono trattamenti di ore o ricerche pazzesche eccetera. Un trattamento valido è un trattamento dove le priorità, che solitamente sono due, ok? Una magari più importante, una secondaria, ma comunque sono due. Già tolte quelle si risolve il problema facilmente, poi lo si può mantenere nel tempo, ok? Ok, adesso per leggi biomeccaniche ci andremo a sbloccare delle vertebre sulla colonna lombare, ok? Che sono un po' le sorelline di quelle che erano bloccate, ok? Ok, però in questo caso dobbiamo vedere se dallo stesso lato o dal lato opposto, ok? Un attimo ti faccio un esamino preciso. Sì, non ti preoccupare, lascia pure così, grazie. Ok. Sono bloccate a sinistra, che lo si vede subito, quindi dallo stesso lato, ok? Si vede subito perché questo macchinario, guarda te lo faccio vedere, come una piccola granata, ok? Sente le tensioni sulla tua schiena, sulla tua colonna dai due lati ovviamente delle vertebre, la vertebra sta al centro e lui ti mostra il livello poi di tensione, ok? Maggiore, in questo caso è chiaramente sulla sinistra, nella vertebra che è proprio la vertebra sorellina, ok, di quella che era bloccata qui. Quindi ti chiederò cortesemente di metterti sul fianco verso di me. Ok. Le sbloccheremo bilateralmente in ogni caso. Perché sì. Che a volte rimane qualcosina. Mantieni questo qua. Morbida. Non senti nulla, eh? Morbida. Ecco, dall'altro lato. Sì, bello, rilassante e senza dolore. Ti metti per favore di nuovo qua, ok? Vediamo se rimane qualcosina, anche se in teoria non è obbligatorio, però andiamo a sistemare se ci sono delle cose aggiuntive. Morbida. Ecco, è rimasta, vedi, quella piccola parte. Ti siedi per favore? Sì. Ok, piano piano ti faccio venire in piedi. Ok. Sì, ti giri verso di là per favore. Sì. Allora, togliamo un attimo i capelli e dimmi un po' se
Guarda un po', arrivi fino al 102%. Molto più, Hai visto? sono molto più Subito, va bene? sbloccata. Vedrai che ora nell'arco di un giorno, massimo 2, tutto quello che si è accumulato di tensioni sparisce da solo, perché non c'è più motivo di manifestare queste tensioni. Però se mi permetti ti metterò dei nastri kinesiologici in modo tale da velocizzare enormemente, ok, il recupero della muscolatura. Quindi se ti posso chiedere di sederti. Sì. Questi nastri li puoi tenere anche fino a una settimana, puoi fare doccia, puoi fare bagno senza alcun tipo di problema. Ti chiedo magari se ti creano prurito per motivi legati magari allo stato di drenaggio della pelle o semplicemente al sudore, li levi, ok? Però li puoi tenere anche fino a una settimana. Giù la testa. Il peletto, lo leviamo. Molto bene, vieni pure in piedi. Allora, eccoci qua. Vedrai già da subito che muovi pure tu da sola il collo, ok? Avrai subito molto meno fastidio, ma lo vedi da subito. Già lo sento. Molto bene. Rispetto a quando sono arrivata. Esatto, mi fa molto piacere perché eri veramente terrorizzata, adesso anche. spero sei contenta. Adesso sono molto rilassata invece. Perfetto, mi fa molto piacere. Beatrice, grazie per aver è stato scelto un il mio piacere. studio e arrivederci alla prossima grazie. visita.